Sull'autonomia anche molti sindaci del Veneto sostengono il governatore Luca Zaia nella sua estenuante trattativa con Roma. Il punto di partenza è sempre lo stesso, il voto del referendum che aveva espresso chiaramente la volontà dei cittadini, e così anche i sindaci sono convinti che il governo non abbia ancora mostrato di voler rispettare quella volontà popolare, un comportamento che fa alzare la tensione tra gli amministratori locali e Roma. Un voto popolare importante come quello dell'ottobre 2017 non può essere vanificato. È un messaggio chiaro che è arrivato dal Veneto, il Premier Conte deve rispettare la volontà popolare, credo che sia anche l'espressione della democrazia, quindi un principio chiaro della nostra democrazia popolare. Oltre ai sindaci anche i presidenti di regione, Veneto e Lombardia su tutti, ma in seconda battuta anche l'Emilia Romagna, fanno squadra. C'è da sostenere anche la battaglia sulle materie da gestire in autonomia, che secondo il primo cittadino di Vicenza devono essere tutte le 23 richieste dalle regioni. 23 materie, sono d'accordo, quindi anche la scuola, perché è stato uno dei temi più delicati affrontati, per migliorare i nostri territori e i servizi ai nostri territori, ai nostri concittadini. E mentre la trattativa va avanti tra alti e bassi, con la difficoltà di dialogo specialmente con il Movimento 5 Stelle e il Presidente del Consiglio, diventa sempre più difficile prevedere come andrà a finire, tra lo scetticismo degli amministratori che hanno il polso della situazione sul territorio. Io credo che sia l'ennesimo faccia a faccia, è giusto tentarlo perché la politica deve parlarsi, però devo dire allo stesso tempo che ho poca speranza che ci sia un'apertura da un governo che in parte si è dimostrato ideologico, soprattutto dal lato 5 Stelle, e che non aiuta il nostro Paese a crescere.